Sinistra 5, in destra 5 lunga apre 30, guarda lontano, destra 5 30, e all'arancia attenzione, sinistra 2 gira, in destra tieni, in sinistra 4 po' 20, sacrifica, destra in sinistra 3 vai, in destra 4 apre diventa 3 tieni e subito sinistra 2 apre, perra, destra 3 lunga gira 50, destra 5 20, sinistra 4, in destra 4 po' che scompone 20, sinistra 5 30, dosso sta in mezzo, destra 4 30, molta attenzione scompone, sinistra 4, perra, destra 4 po', perra, sacrifica, sinistra 4, in destra 3 vai, perra, sinistra 3 vai, e sacrifica, destra 4 tieni, in sinistra 2 gira tieni, in destra 3, in sinistra 5 20, destra 4 po' 30, attenzione staccata sporca, sinistra 2 gira apre, 50, occhio sbalza, destra 3, in sinistra 5 50, destra 3 lunga vai, perra, sinistra 4, in sinistra 4, in sinistra 4, al ponte diventa 3, chiude, in, destra 4 lunga tieni, perra, sinistra 3 vai, 20, 3 vai, 20, attenzione destra 4, po', scompone 50, sacrifica, sinistra e destra 4, in attenzione, sinistra 3, 20, e stop destra 2, perra, sinistra 2 gira, perra, sinistra 5, 100, in fondo, sacrifica, sinistra 4, in destra 4, 20, sinistra 4 sporca, molta attenzione, zebra, stop destra 2, 20, sinistra 4 lunga fo', 70, attenzione, attenzione, ritarda, stop destra 2, 20, sinistra 3 lunga, occhio interno, perra, a cartello, attenzione destra 2, perra, destra 3, po', 20, sinistra 4, apre, diventa 3, occhio stringe, 20, destra 3 lunga tieni alla fine, in sinistra 4, perra, attenzione, sinistra 2, gira sporca, in, destra 5 vai, 70, sinistra 4, in destra 4, po', 20, sinistra 5, in destra 5, apre, 50, e alla zebra, stop destra 2, vai, in, sinistra e destra 5, vai, 50, destra 3, po', 30, attenzione, sacrifica, destra 4, l'arancio diventa 2, in, sinistra 4, tieni, in, destra 3, lunga tieni, in, sinistra 3, in, sacrifica, destra 4, tieni, subito, sinistra 3, sacrifica destra e sinistra 2, subito, in, sacrifica destra e sinistra 2, ancora, in, destra 4, l'arancio diventa 2, tieni, diventa 2, tieni, e subito, sinistra 2, vai, 30, sinistra 3, occhio interno, in, destra 3, all'arancio diventa 2, vai, in, sinistra 4, lunga, in, destra 5, per sacrifica destra 3, in, sinistra 2, 50, arancio, stop destra 2, vai, 50, attenzione, in fondo, stop sinistra 2, in, destra e sinistra 4, in, destra e sacrifica, sinistra 4, tieni, in, destra 3, in, sinistra 3, per sacrifica destra 2, gira, tieni, in, sinistra 3, 20, zebra, stop destra 1, gira, per sinistra 4, per destra 4, occhio interno, in, sinistra 4, per sinistra 3, lunga, tieni, destra 4, vai, e sacrifica sinistra, in, destra 1, vai, 20, destra 4, per attenzione, scompone, sinistra 2, in, destra 3, lunga, tieni, vai, 70, in fondo a ritardo, attenzione, stop sinistra 2, 20, destra 3, in, sinistra 4, vai, 20, e triangoli, sinistra 2, per concentrato, e sacrifica, ritarda sporca, destra 3, in, sinistra 2, in, destra 3, tieni, e sacrifica sinistra 3, e subito destra 2, vai, subito, 20, triangoli, sinistra 2, occhio interno, vai, 20, e attenzione, stop destra 1, 30, sinistra 2, per, destra 4, vai, e rosso diventa 3, tieni, in, subito, sinistra 2, apre, poi chiude, in, destra 4, e sacrifica sinistra, in, destra 2, destra 2, per, per, sinistra 4, 20, cartello, attenzione, sbalza, destra 2, vai, per, sinistra 4, tieni, in, destra 4, po', 30, e attenzione, sacrifica sinistra 4, tieni, al verde, destra 2, in, sinistra 4, vai, occhio interno, 20, destra 2, gira, apre, cento, destra 4, po', 20, sacrifica, concentrato, sinistra 4, lunga, tieni, per, destra 3, po', per, sinistra 5, 20, e attenzione, inizio, rein, sacrifica, stop, destra 2, in, sinistra 2, in, destra 3, vai, 20, stringe, sinistra, e destra 4, e al triangolo, sacrifica, sinistra, e destra, in, sinistra 1, gira, destra 5, lunga, vai, 20, attenzione, ascoltami, destra 4, diventa 3, ottieni, occhio in compressione, in, sinistra 3, e subito, destra 1, 20, sinistra 4, 20, zebra, stop, tornante sinistro, in, destra 5, lunga, sacrifica alla fine, in, sinistra 4, lunga, sacrifica alla fine, in, attenzione, destra 2, gira, tieni, in, sinistra 3, vai, 50, sinistra 4, 50, fondo, rail, stop, destra 2, tieni, concentrato, in, sinistra 3, vai, 20, sacrifica, sinistra, e destra 3, per ricorda, sinistra 2, 20, destra 3, gira, in, sinistra 4, vai, 20, triangolo, sinistra 3, tieni, in, destra 4, in, destra 4, in, sacrifica, destra 4, tieni, in, sinistra 3, vai, in, destra 4, lunga, vai, 50, sinistra 4, fa 20, mossi, occhio che muovono, sacrifica a destra, per, tornante destro, per, sinistra 4, lunga, tieni, in, destra 3, vai, 50, 3, vai, 50, sinistra 4, vai, per attenzione, sacrifica, sinistra 4, in, destra 3, in, sinistra 2, per, sacrifica, destra 4, diventa 2, in, sinistra 5, 20, attenzione, ritarda, destra 2, in, sinistra 2, gira, occhio, acqua, e ritarda, destra 4, fa 30, sacrifica a destra, in, tornante sinistro, 30, fine prova, stop. grazie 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 grazie